I can't fall in love cause I'm focused. I just fuck things up if you know it. Seppellita sotto le rovine di Saran, una città all'interno di una caldera. Ci vediamo lì. Questa volta cacciamo insieme. Questa volta cacciamo insieme. Bene. Speriamo che la tua fiducia resti salda anche di sotto. Questa volta cacciamo insieme. Non posso ancora farlo. Quest'ultima reliquia è insidiosa. Funziona nelle ombre e nella luce. Lancia bugie e rivela verità. Credo che la chiave sia la luce. Ecco, guarda. Uno specchio su quel piedistallo. Forse ce n'è un altro. Non posso ancora farlo. Non posso ancora farlo. All'inizio è un altro. Impossibile. Impossibile. Sì E no Lo specchio ha diradato la mia illusione Spiegherò tutto a suo tempo, giuro T'assicuro che non intendo far del male né a te Né ad altri Ma non abbiamo ancora finito La corruzione della reliquia va contenuta Chi disturba il mio sonno? Un altro ladro In piedi schiavi Il padrone Mostrate all'incluso Do loro scopo Nella morte Il padrone Grazie a tutti. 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 Un muro di dolore. Le reliquie mi sostengono. Posso attraversare santuari senza dover uccidere. Qui mi piace. Gli umani si godono molti piccoli piaceri. Pane fresco, lenzuola morbide, vino speziato. Non so per quanto, ma per ora resto. Lui mi aiuta. Sono vivo e libero. Non sono molti a poterlo dire.